Parliamo di to play dumb, to play dumb, attenzione dumb vuol dire stupido, scemo, to play dumb vuol dire far finta di essere stupido, far finta di essere scemo o far finta di non sapere qualcosa. Facciamo un esempio con una piccola storiella, vivete in casa con altre persone, avete dei coinquilini e qualcuno ogni tanto vi ruba uno yogurt dal frigo. Ecco, quando andate a chiedere a quella persona, perché sapete chi è, quando andate a chiedere a quella persona che fine ha fatto il mio yogurt, ecco loro play dumb, loro fanno finta di non sapere yogurt, io non l'ho mai visto, non c'è mai stato. E voi potreste dirgli, don't play dumb with me, I know you took the yogurt man, quindi non fare finta di non sapere con me, lo so che l'hai preso tu, il maledetto yogurt. Ciao!